Per fissare servono una pinza con il becco sottile, un saldatore a GPL con a torcetta, in modo tale da avere una fiamma molto precisa, del filo di stagno. Io adopero quello da 1 millimetro con dentro il flussante, una forbice, ricordarsi del flussante in pasta, sarebbe meglio averlo, ricordarsi quando si lavora su batterie ad operare sempre su un cavo alla volta, tenendo l'altro rigorosamente isolato. Spellare il cavo circa 4-5 mm, immergere la testa del cavo nella pasta saldante, resins, adoperarne in quantità perché altrimenti l'ossidazione impedirà l'aderimento dello stagno. Infilare il cavo del foro fatto su un pezzo di legno, bloccarlo in posizione con una vite, in modo tale che non torni indietro, bloccare sulla morsa il pezzo di legno, accendere la torcetta, scaldare bene il cavo, e saldare in modo tale che lo stagno penetri bene all'interno del cavo. Vedete? Vedi, la testa del cavo è completamente stagnata. Sfinare il cavo, eccolo qui. Ora il cavo è meglio schiacciarlo leggermente in modo tale da dargli una bella forma prismatica. In modo tale che si infili bene all'interno del puntale. I terminali EC5 vengono forniti con i puntali al di fuori del contenitore in plastica. Quindi a questo punto è sufficiente prendere il puntale, infilarlo con la tazzina dove si metterà lo stagno a guardare verso l'alto, infilarlo nel legno in modo tale che non si possa muovere, eccolo qui, bloccare il tutto nella morsa, accendere la solita torcetta, scaldare la tazzina, fino a che, questa qui era già usata, quindi c'era dello stagno, infilarci dentro un po' di stagno fresco, là, prendere la batteria, scaldare la tazzina fino a che lo stagno è ben fuso, infilare il cavo all'interno. Eliminare lo stagno in eccesso che eventualmente dovesse sporgere. Pronto. A questo punto si può infilare cavo più nella parte che ha un lato appiattito
si infila il puntale e lo si preme all'interno con una pinza, un oggetto appuntito fino a sentire lo scatto. Tac, eccolo qua, fatto, montato. Stessa cosa per il meno.